Peggy 18 E lui chi è? Uno sbirro, una specie di investigatore Oh, porca puttana Ma che cazzo? Non è un investigatore di merda Questo è un dannato spettro, una leggenda, un sicario del cazzo Sicario? Oh, merda Ma di che cazzo stai parlando? Coral, questo cambia davvero tutto, questo cambia tutto E che cazzo ne facciamo di lui? Toc, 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 pulizie Merda Ciao Che stai facendo? Introvvisa Buonasera, aspettita Salve Sì, abbiamo fatto un po' di casino, perché non entrerci in me? Oh, ci penso io Sì, sarebbe perfetto Pulisco ora? Certo, muovo Ok Sarò da me Oddio Dello del mondo Oddio Cazzo Sei un fottuto animale Cristo Questo sì che è un taglio Merda Sai Niente mi darebbe più soddisfazione di ucciderti qui e ora Io che uccido il leggendario Ito Sì, ma vedi, io non ho bisogno di questo tipo di pubblicità Quindi Oddio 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 Hai fatto una cosa brutta, brutta Ma ora non cercheranno un sicario, vero? Sicario Sì, non c'è un'altra cosa Sì, non dico mai Yahoo Ma questo è un super Yahoo È Natale, cazzo Tieni, prendi un sorso No Sì Ti ho ripensato Mancia mia, fatica parola Perci evitare di farlo È una prossima idea Avanti piccola Ti conviene accelerare il passo Adios Oh, fuck Fermo, polizia Ma che cazzo comunque Ciao a tutti Sono Spiegano Benvenuti a un nuovo video Qui sul mio canale Come vedete siamo Sulla nuova puntata di Questo bellissimo gioco Ma che cazzo devo fare Ok, devo scappare dalla polizia Per colpa di quei bastardelli Arrampicati Porca puntana Cosa è successo Ma fa chiù Oh, cazzo Mi fottono Mi fottono Mi fottono Oddio Oddio Sono nella merda Sono nella cacchi di merda Ma come se Quando c'era una puntata così Mi stavo andando Mi fanno Sì, sì Sì, signore Ricevuto Il sospetto viene dritto Verso di noi Non avremo un'altra possibilità I ragazzi di Meyers Stanno per la super Ho solo un coltello di merda Mi dispiace Non l'ho bevuto Dammi la pistola Sì Vole Ok Ne ho ucciso due Mamma mia come sta diventando bravo Però Allora Devo arrivare all'uscita Che si trova Casino Naturalmente Ci sono dei bastardelli Che in realtà sono poliziotti Che non dovremmo uccidere Probabilmente Visto che Quando Oh fuck Quando Oh cazzo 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 Sponda questa merda This is sparta Ok Si è lanciato nel Non so dove A proposito Ha dirattato che adesso Questo Oddio Questo gioco è tutto Introduzioni Vio Lunghissimi Fatti benissimo Mamma mia Questo gioco è fatto bellissimo Benissimo Nei minimi dettagli Buongiorno O buonasera Ecco E' tornato Hitman Si è sporcata la cravatta Ora si è incazzato Vedete Alla faccia Dei incazzato Ora sto zitto Se c'è un video Se non c'è un video Non sto zitto Ole Ole Lo sapevo Ehm Allora Devo essere stealth Eh Fuck Ma che cazzo No Sappiate che non voglio Uccidervi Però lo farò Se necessario Oddio Ho il desiderio Di cliccare Quel tasto Ma non lo farò Oh Questa è mano Che cazzo Eh No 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 Fuck Porca puttana Eh Che cazzo Dove sei Avrete molti morti Se continuate così Compreso me Eh Non lo so perché Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Ma perché ho fatto Quel giusto Di merda Allora Adesso che mi ricordo Ho un cazzo Di radar Quindi posso Oh cazzo Oh merda Ho finito il munizio Devo scendere per forza Allora Vediamo dove si può andare Olè Oh cazzo Quanti sono Sì Antisgamo però Oh Aspetta Oh cazzo Sono codato Perché non sapesse Vuol dire Sono fottuto Il mio dialetto Uccisi Scusa Io non ti avrei ucciso Sappio La cosa bella è che Lì corri a fianco E non ti sparano molto Ok sono quasi morto Però dettagli Ok se ce la faccio Sono un cacchio di Figo Non mi arrendo Capito Ecco Lo sapevo Che cazzo Allora Ragioniamo Sono in una scala Sono in alto Quindi posso saltare Andrò so qualcuno Però Non saprei Scendi L'interno forniscono Mese di soluzione Di copertura Aha No non ho capito Nessuna traccia Nessuna traccia dell'omicidio Tutto normale Oh cazzo Mi ha visto Un tipo Lo devo uccidere Mi dispiace Oh no Ho lisciato Di brutto Di brutto Ah mi prendo L'arma Visto che so che tanto Mi finiranno Oh ne ho due adesso Una sola Please Allora fatemi vedere Che sta arrivando Da qui Ce l'ho quasi davanti E allora Vuoi proprio morire Cazzo What L'ho sparato in testa Mille volte Non è morto Ok La torcia La posso prendere Che mi piace Travestimento Vuoh W Muori Ok Calmi Ma non lo so Tu non sai niente Oh fuck Quanti sono Sono sparito davvero Cazzo Cazzo Non ce la farò mai È difficilissimo È difficilissimo Come faccio ad essere stelti In un coso pieno di poliziotti Di merda Non ce l'ho con i poliziotti Siamo con questi poliziotti Che mi vogliono uccidere Soltanto perché Un gruppo di minchioni Gli ha fatto credere Che sono stato io Allora ho visto una cosa Ecco una scaletta Dove porta What Contro Ma porca muttana Non poteva dire prima Che c'era un cacchio Di Di fucile 8 colpi Ok sono pochi Però Ma fottiti Allora Forse ho capito Cioè ho capito Che probabilmente Devo ucciderli Pian piano 1 a 1 Oppure 3 Boom Muori o non muori Sì Muori La vedo un tipo là Boom No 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 Il timer mi dice che ho finito il tempo Ma no Voglio continuare con un po' Devo riuscire Cioè ora mi sto incazzando Veramente Scusa eh Ma Voi mi provocate Ma se io Boom No devi morire Capito Sei morto Ora mi ha rotto i coglioni Eh Ok Oh mio dio Questo livello è Stradificio Oh cazzo Dove usare fucile Come scusa No questa non l'ho capita L'ho spartato con un fucile a pompa E non l'ha fatto niente Dove rubare la pistola Non è forse F F Ok no ne uso solo una Grazie Quella carica Allora Calmini Ricarica E Colpo finale Cacchio mi dimentico sempre con questo cacchio di mappetta di merda Ma è una persona quella No è una stacca Allora Fatemi pensare Allora fanno dei fiotti di Ah Ecco Adesso Io sto qui Mi prendo questa Mi prendo la pistola Da vaffanculo dai Io sono Spiegaramontotto Se il video vi è piaciuto Mettetevi in piace Iscrivetevi Condividete Mi trovate sempre su twitter Google plus O sul mio sito Spiegaramontotto Punto xdg.mx Io sono Spiegaramontotto Ciao a tutti Ciao